Cosa fanno gli osteopati? Salve, sono Umberto Bosone, docente presso l'Accademia Osteopatia Roma. In questo video ti illustro una successione di trust, ovvero delle manipolazioni articolari che fanno parte del repertorio delle tecniche usate in osteopatia. È bene considerare che queste tecniche non sono l'osteopatia, ma rappresentano una piccola parte di essa chiamata osteopatia strutturale. L'osteopatia strutturale rappresenta la parte più colorita e folcloristica del trattamento osteopatico. In effetti, l'osteopata non è un mero scrocchiatore di ossa, non è uno che deve fare crack a tutti i costi. L'osteopata è un fine riequilibratore di ogni angolo e tessuto corporeo, visceri, cranio e nervi inclusi, utilizzando quando è necessario anche le tecniche che stai osservando. So che potresti percepire queste manipolazioni come crude o dolorose, ma non è così. Se il tuo osteopata è competente, consapevole della perfetta biomeccanica corporea ed avrà sviluppato una manualità considerevole, queste tecniche saranno percepite come estremamente liberatorie, piacevoli e spesso completamente risolutive senza l'utilizzo di antinfiammatori o cortisonici. È bene considerare che osteopatia non è fisioterapia, non è un massaggio o un qualcosa di prescrivibile come la medicina ufficiale usa fare con un macchinario o con delle compresse. Questo avviene perché sarà la risposta terapeutica del corpo del paziente a dettare tempi, ritmi e durata del trattamento. Per uno stesso dolore, in due pazienti diversi, non saranno mai effettuati due trattamenti uguali. In osteopatia non esistono protocolli. Questo avviene perché il protocollo è dettato dalle strutture che sono andate fuori posto in quel determinato paziente per determinati fattori. L'osteopatia può essere la soluzione priva di ogni controindicazione per trattare tantissimi disturbi.